Ma che cazzo mi hanno fatto? Mi fanno una gara, ma che merda? L'auto non li sa fare, il resto non li sa fare Dopo un minitempo Lino è tiratissimo Oh, non è in Brasile? Ah no, non è in Brasile L'auto è subito in partenza Ma hai fatto il minitempo? Certo Ma non c'è stata l'unica membro spirito Non c'è stata l'unica membro Una settimana solo Scusami No No Sì No Però io Era quasi Sentimento E qui Per il fruttissimo Sì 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 Sì